ieri sera per un'altra manifestazione organizzata sempre da Mai, con un gioco di parole, si io non presento Mai, perché non ha bisogno di essere presentata, nel senso che è conosciuta per la sua attività culturale, soprattutto direi in questo anno del centenario, in cui la città è piuttosto ricca di avvenimenti. In questo caso si parla di eroi dimenticati, che però in realtà io dico non sono dimenticati se qualcuno se li ricorda. Poi il fatto che non siano da tutti ricordati o menzionati ovviamente è un altro discorso, ma se c'è una conferenza vuol dire che non sono dimenticati. Sono personaggi, Troyer e Casoni, che appartengono alla storia della nostra città, che peraltro è ricca, per nostra fortuna, sia di persone che nel campo, diciamo così, storico dell'evoluzione della città, sia nel campo culturale, hanno lasciato il segno e continuano a lasciare il segno. Molto spesso questo accade, se è vero Nemo profeta di patria, che sono più conosciuti all'estero che in Italia. Ricordiamo per esempio, visto che davanti a me ho anche il dottor Veronella, la figura di Lorenzo da Ponte, che a Vittorio sì, direi, per fortuna. Non in tutta Italia è proprio notissimo, negli Stati Uniti, mi pare sia la prima delle 3 cattedre della Columbia University, si chiama Cattedra Lorenzo da Ponte. Io ringrazio ovviamente Mai per l'organizzazione, il professor Trampus e la signora Moz per l'idea e per essere gli artefici di questa, diciamo così, approfondimento, non riscoperta, perché appunto evidentemente se sono conosciuti non sono del tutto dimenticati, ma è un'ulteriore goccia, un'ulteriore semina che si fa nella nostra città. Tutto quello che si semina prima o poi viene raccolto, magari non spetterà a noi, ma qualcuno raccoglierà. Grazie. Buonasera a tutti, ringrazio anch'io chi ha organizzato e collaborato a questa iniziativa e naturalmente questo è il luogo ideale per parlare di Francesco Troyer, perché come tutti sapete è grazie a lui che si è formato, che è nato questo museo, e colgo l'occasione per annunciarvi che proprio di questo vorremmo parlare il mese prossimo, in quanto ricorre l'80° anniversario della fondazione del Museo del Cenedese, per cui stiamo organizzando una serata, un incontro da dedicare appunto a questa ricorrenza, in cui si parlerà di Francesco Troyer e soprattutto dei suoi interventi, degli interventi che lui ha fatto affinché questo, che era il Palazzo Municipale di Serravalle, venisse adattato alla nuova funzione di Museo del Cenedese, inaugurato appunto il 2 novembre di 80 anni fa. Io non aggiungerei altro, perché so che siamo tutti con i tempi molto stretti. Ringrazio voi per la presenza e naturalmente i relatori. Grazie. Ben arrivati, buon pomeriggio. Io sono Patrizia Moz e qui ho portato il professor Antonio Trampus dell'Università Cattolica di Venezia, che vi farà una piccola relazione per quanto riguarda questo argomento, che l'argomento è in pratica un processo successo dopo la fine della guerra, accusati Francesco Troyer e Casoni Giovanni. Francesco Troyer era presidente dell'ospedale di Serravalle di Veneto, invece in pratica Casoni Giovanni in quel momento, dal 17, diventò economo e tesoriere. Quindi adesso lascio la parola al professore che farà un piccolo riassunto di questa storia. Grazie. Buonasera, grazie per l'invito, grazie per questa occasione alla quale partecipo non solo e non tanto in quanto professore di storia, come gentilmente sono stato presentato, ma
prima di tutto come triestino. Io sono triestino d'origine, anche se vivo da 20 anni a Venezia, e l'evocazione del nome di Trieste, come cercherò da subito di farvi vedere, di farvi capire, ha un significato particolare all'interno di questa storia, dove la pubblicazione dei documenti di cui oggi stiamo parlando nasce in realtà molto tempo fa, ben prima che Patrizia Motz si prendesse la cura di trascriverli in parte e di copiarli, di fotocopiarli, di fotografarli dall'altra, perché nasce in realtà 7, 8, forse anche già 10 anni fa, quando con un'iniziativa benemerita il vostro concittadino Zagonel fece una proposta che poi venne accolta, profetica si potrebbe anche dire, di intitolare 2 strade di Vittorio Veneto a 2 triestini che si erano resi benemeriti per la cittadinanza nel periodo travagliato e faticoso che viene chiamato il periodo dell'invasione. E questi 2 triestini erano Carlo Bassa, istriano di origine ma triestino poi di formazione, e Cesare Pagnini. Da quel momento lontano si è innescato, proprio per merito di Zagonel, una sorta di circolo virtuoso che ha portato a questo risultato. In che senso? Come molti di voi avranno capito, il centenario di Vittorio Veneto, l'anno di Vittorio Veneto, è coinciso in tutta l'Italia con un salutare e cambiamento di prospettiva nel modo con cui si va a guardare alla storia della Prima Guerra Mondiale. Non più solo la storia eroica, non più solo la storia dei vincitori, ma anche la storia dei vinti, o comunque la storia di coloro che per tante possibili ragioni si trovarono dalla parte, tra virgolette, sbagliata rispetto alla narrazione, no? Che poi è stata costruita giustamente poi all'interno del contesto. Tutta la storia della Prima Guerra Mondiale è stata costruita enfatizzando come doveva essere la vittoria italiana, e tutti coloro che invece per scelta o per costrizione, perché poi tanta scelta non c'era, si trovavano invece a militare nelle file dell'esercito austro-ungarico, rimasero in qualche modo nell'oblio, nel buio della storia, e vissero loro stessi quell'epoca come un momento di mancata vittoria loro. Il caso di Pagnini, che Zagonel è stato il primo a riproporre l'attenzione, fu proprio quello di un militare, di un giovane ufficiale dell'esercito austro-ungarico che qui a Vittorio Veneto si impegnò fornendo delle informazioni essenziali all'esercito italiano per vincere la battaglia e quindi anche per vincere la guerra. Finito il conflitto, nascosto per qualche giorno in una delle case di Vittorio Veneto, finito il conflitto venne trattato alla stregua di qualsiasi prigioniero di guerra e mandato in campo di concentramento in Piemonte, e poi rientrato a casa sottoposto a tutta una serie di vicissitudini che lo vedevano precedere coloro che per meriti di guerra, secondo la narrazione che veniva costruita, avevano maggiori diritti rispetto a chi, come usavo prima l'espressione, si era trovato dalla parte sbagliata. In questo senso il percorso che Zagonel ha iniziato tanti anni fa ha trovato coronamento nel modo in cui durante quest'anno si è data attenzione e dignità a tutti gli italiani che si trovavano nelle file dell'esercito austro-ungarico, ma erano italiani anche loro, e a tutti quanti
magari non arruolati nell'esercito, ma impegnati nell'amministrazione della cosa pubblica, come fu effettivamente poi il caso di Troyer e il caso di Casoni, si trovarono nella posizione scomoda di dover mantenere una sorta di filtro tra gli occupanti germanici, austro-ungarici e la popolazione che subiva le conseguenze del primo conflitto mondiale. E finita di conseguenza la guerra, non si trovavano dalla parte dei vincitori perché avevano lavorato nell'amministrazione degli occupanti, ma non si sentivano loro dei vinti perché sapevano di aver operato a beneficio della popolazione. Perché ho fatto questa premessa? Perché all'interno di questo percorso, che come si intuisce è un percorso molto tormentato, perché non è soltanto la storia con la S maiuscola, ma è la storia personale, no? Di uomini, di donne, di famiglie, queste vicende che oggi tornano alla luce per decenni sono state tenute nell'ombra o sono state tenute, per meglio dire, nella riservatezza della memoria familiare, perché non era opportuno, perché non era possibile, perché non c'erano le condizioni e anche la disposizione d'animo per poterle, non dico capire, ma almeno ascoltare. Sono passati 100 anni, non ci sono più i protagonisti, non ci sono più nemmeno quelli della generazione immediatamente successiva, non ci sono più nemmeno i loro figli, si è perduta certamente una parte della memoria, ma si è scoperto, ci si è ricordati che esistono ancora delle documentazioni che sono state custodite generosamente all'interno delle famiglie e che ci restituiscono alcune di queste voci. Tra queste documentazioni, quella che mi ha portato anni fa a incontrare il dottor Zagonelle e poi a incontrare anche l'attenzione dell'assessore Uliana, ci sono le memorie di Cesare Pagnini, di quel giovane ragazzo ufficiale protagonista dei mesi dell'invasione, che sono state pubblicate un paio d'anni fa e all'interno delle quali ci sono molte pagine in cui si racconta il clima di Vittorio di Serravalle, di Celda, in quei mesi, in quelle settimane. Si descrivono queste figure di Troyer, di Casoni, ma non soltanto a loro, anche della popolazione che si muoveva lungo le strade, di chi vendeva nei negozi di commestibili, di tutti coloro che in qualche modo cercavano di offrire assistenza e protezione di fronte ai disagi e all'incertezza, perché non si sapeva che cosa sarebbe accaduto il giorno dopo, il fronte era vicino, si allontanava, poi si riavvicinava. E dopo la pubblicazione di quelle memorie di Cesare Pagnini, l'incontro con Patrizia Moz ha dato l'occasione per riscoprire un'altra voce che era stata custodita anche questa all'interno della famiglia e che era la voce diretta dei due protagonisti di cui parliamo oggi, cioè di Francesco Troyer e di Giovanni Casoni, perché in famiglia la madre, figlia di Giovanni Casoni, aveva conservato per tutti questi decenni le lettere, i documenti di cui si parla, con la consegna di aspettare il momento in cui si sarebbe pensato di poter raccontare questa storia di fronte a persone disposte ad ascoltare. Sono quindi dei memoriali, naturalmente, no? L'autobiografia è sempre una voce di parte, no? Si racconta la propria storia, non è che si raccontano le cose in maniera necessariamente oggettiva, poi l'oggettività non esiste, ma proprio perché sono dei memoriali sono forse il documento più interessante per entrare in casa delle persone, no?
per sentire, per capire i sentimenti, per capire l'animo, al di là di tutto, diciamo, tutto quello che poi è stato scritto e costruito sopra e dietro. E in questo caso poi la storia che è stata costruita dalla storia stessa è una storia tragica perché, come molti di voi sanno, Francesco Troyer e Giovanni Casoni, che era non soltanto il suo collaboratore, ma era anche di fatto il suo segretario, ma era poi molto di più, come adesso vi dirò. Finita la guerra, finito il primo conflitto mondiale, nel 1919 si trovano implicati in un processo che li vedrà coinvolti per quasi 7 anni, prima di arrivare alla sentenza assolutoria da parte della Corte d'Appello di Venezia in via definitiva per non aver commesso il fatto di cui erano imputati. Perché poi queste storie sono così strettamente legate? Perché Francesco Troyer, il sindaco di Vittorio Veneto, in questo momento così particolare, e la famiglia Casoni non avevano soltanto un rapporto di datore di lavoro e dipendente, no? Come magari oggi ci potremmo aspettare in un contesto in cui le relazioni sono poco personali, no? E tendono a essere formalizzate. Era sicuramente un rapporto tra datore di lavoro e dipendente, ma era anche un rapporto di affetti familiari, perché Francesco Troyer era padrino di battesimo della figlia di Cresima, di Giovanni, ma poi la figlia di Giovanni Casoni si chiama Francesca, come Francesco Troyer. Quando poi arriva il momento più difficile, che è il momento della fine della guerra, dello smarrimento totale, Francesco Troyer affida i suoi racconti, ma affida anche se stesso, no? la custodia della sua persona alla famiglia Casoni, e quindi le relazioni tra tutte queste persone e anche tra Troyer, Casoni e i triestini, Cesare Pagnini, di cui parlavo prima, che continuano nel corso degli anni, e quindi c'è questa sorta di simbiosi tra Vittorio Veneto e Trieste, diventano le relazioni all'interno di una grande famiglia allargata, in cui si condividono questi ricordi, si condividono queste memorie e si partecipa delle disavventure, prima di tutto, delle disgrazie e anche dei momenti di gioia. Perché è una storia tragica questa? Perché, come forse qualcuno di voi sa, alla conclusione del primo conflitto mondiale, praticamente immediatamente quando si ritirano gli eserciti germanici e austro-ungarici, Giovanni Casoni e Francesco Troyer in primis, che era stato l'amministratore della cosa pubblica, vengono accusati di aver sottratto alla popolazione dei generi di prima necessità che sarebbero dovuti servire ad alleviare le sofferenze della popolazione di Vittorio Veneto in un momento di carestia e di mancanza di viveri. In realtà, molto semplicemente, come accertarono prima di tutto le carte processuali, Troyer non aveva fatto altro che mettere al sicuro, tra virgolette, le derrate alimentari per sottrarle alla requisizione dell'esercito austro-ungarico, e sottraendole, mettendole così al riparo, sperava che non ci fosse, che ci arrivasse quel momento di poterle rimettere a disposizione della popolazione senza incorrere naturalmente nelle rappresaglie dell'occupato. Ma questo atto, diciamo così, di fiducia, che forse può essere oggi considerato anche strategicamente ingenuo, ma
interesse personale, ma unicamente in funzione di un beneficio che lui voleva poi portare alla popolazione, per il banale, se volete, e complesso gioco che si verifica alla conclusione di un conflitto, viene trasformato in una vera e propria accusa di omicidio, perché il processo che viene instaurato è un processo penale nei confronti di Troyer e poi di conseguenza di Casoni, per aver procurato la morte delle persone che avrebbero potuto essere aiutate attraverso quei generi elementari che erano stati messi al riparo e al sicuro. E questo il clima che accompagna la città di Vittorio Veneto, o una parte del clima che accompagna la città di Vittorio Veneto, per un lungo periodo che si protrae fino al momento della sentenza definitiva, della sentenza assolutoria del 1926. 1918-1926 sono 8 anni. Quindi io che ho letto questa storia dall'esterno, e non può essere altrimenti, non essendo né vittoriese né coinvolto dal punto di vista direttamente familiare, mi sono immaginato, no, di questi due climi che aleggiavano necessariamente nella città. Il clima della festa, la festa perché la guerra era finita, perché Vittorio Veneto era diventata la città della vittoria, appunto, e poi queste situazioni che si prolungavano nel tempo nell'angoscia dei suoi protagonisti, ma poi anche nell'angoscia delle famiglie che nei decenni sono state responsabilizzate nella custodia di questi ricordi e di queste memorie, perché dobbiamo anche immaginarci che cosa, un po' me l'ha raccontato Patrizia Mozz, dobbiamo anche immaginarci che cosa significasse per una figlia come la figlia di Casoni, la Francesca, bambina, non sentirsi ripetere, no, questi racconti con la consegna, no, di portarli avanti, e poi i figli dei figli, i nipoti, di modo che le giornate, no, che hanno accompagnato questo centenario diventano veramente delle giornate in un certo senso liberatorie, perché sono non solo, come vi dicevo, l'occasione per portare alla luce questi memoriali, ma sono anche le occasioni per un racconto pubblico come quello che stiamo facendo. Non so se vuoi tu a questo punto aggiungere qualche cosa. Io più che altro ho questi documenti lasciati appunto da mia mamma ancora 20 anni fa, e me li aveva dati proprio per leggere, perché io ero bambina con le mie sorelle, e io ero sempre raccontati dalla nonna, dalla mamma, dicendo che non si poteva parlare, che bisognava stare zitti, che era tutto proibito, e ci aveva messo quasi del terrore. Poi alla fine, quando sono diventata grande, che ho avuto tempo, quindi mi ha mandato nel Graner, mi ha detto vai Patrizia nel Graner, che si era appena soffitta, e lì ci sono tutti i documenti che mio padre aveva messo lì, codice, diciamo una cosa, quindi aveva il suo studiolo, solo che quando morì nel 1944 la mamma, che era maggiorenne, perché c'era anche la Ferdinanda, la sua sorella, che però non si intendeva molto di questi documenti, perché mia madre in pratica trascriveva questi memoriali, che poi mi farò anche vedere, che suo padrino Francesco Troia, quando veniva qui a fare compiti, invece che dettare, non so, delle poesie, gli recava i testimoni del suo processo, sì, il processo anche del padre, e quindi non è che fosse stata una vita facile neanche per mia mamma, perché proprio si parlava solo di quello che era successo, questo processo, che erano accusati di omicidio, di furto, quindi era una vergogna, sembrava che fossero veramente tutti quei delinquenti. In realtà loro avevano, come ho fatto vedere prima, avevano all'inizio alcuni
dall'ospedale, dalla casa di ricovero, perché la casa di ricovero sarebbe adesso l'istituto ITIS, non so se tutti lo sapevano, loro erano là vicini, quindi hanno preso tutti questi viveri e li hanno trasportati, nascosti, addirittura perché adesso io non posso stare a elencare tutto perché ci vogliono giornate, in pratica venivano nascosti nell'ospedale, nella casa di ricovero, addirittura dietro l'altarino della Madonna c'era la forma di formaggio, c'è scritto, o altrimenti salami sotto le reti delle suore, perché c'erano 20 suore che erano rimaste ad aiutare, perché all'inizio che ho fatto vedere c'era l'unico che era rimasto, diciamo, al 7 di novembre 1917, c'era Francesco Troia, il presidente, poi c'erano le 20 suore, 2 lavandaie, un infermiere, i medici se ne erano tutti andati al di là del Piave, alcuni in guerra perché erano soldati, alcuni sono scappati e quindi si sono trovati veramente senza viveri, senza personale e quindi nascostono tutti questi viveri perché diciamo il giorno dopo, l'8, erano arrivati gli austriaci tedeschi che poi sequestravano e portavano via tutto. Quindi diciamo questa cosa non è, loro sono stati accusati, come diceva il professore, di furto e poi di omicidio perché non danno il cibo, dicevano che erano morti per fame. In realtà erano morti per fame, ma avevano da 300 posti che c'era all'ospedale, la casa di ricovero e la casa della salute, 300 posti massimo, sono arrivati a 800. Quindi non solo non c'era neanche dove stipare, che dicevano che li mettevano nei magazzini umidi, uno sopra l'altro, specialmente c'erano le donne che erano arrivate da Valdobbiadene, che avevano chiuso l'ospedale della casa della salute e le avevano messe tutte in questa casa di ricovero, di salute di Vittorio. Quindi non c'era né posto e nemmeno viveri. Dopodiché comunque nel frattempo, perché il professore non l'ha detto, in pratica ci sono state delle spie perché tutti questi trasporti che hanno portato la merce e tutti i viveri li hanno fatti mica solo Francesco Troia era la mente, mio nonno era in pratica il suo funzionario e lui trovava qualche operaio che portasse le cose, quindi qualcuno, qualche spia, no, qualche stato, e hanno avvisato gli austro-ungarici che c'erano dei viveri nascosti, siccome loro avevano già denunciato che non c'era nessun vivere, diciamo niente in pratica, oltre a quello che avevano visto, perciò li avevano anche incurati, avevano messo in una stanza con poi un armadio davanti, quindi, e non solo, perché non si parla solo di viveri, voi non so se lo sapete, ma l'armadio che c'è qui sopra al museo proprio del Cenedese, quello della scuola dei Battuti, che è uno dei più antichi, penso che abbiamo qua come diciamo, pezzo di antiquariato di legno, è stato proprio nascosto tramite Francesco Troyer nella sua, prima dicevano nella sua casa, ma in realtà mia madre diceva che suo padre mi raccontava che era stato sepolto nel portello dell'armadio antico, sepolto nel cortile della casa di via Piai, che era sempre di proprietà di Troia. Quindi non è che hanno poi le campane, cioè hanno i registri antichi, non è che hanno nascosto solo i viveri, e se dobbiamo a loro è proprio perché abbiamo ancora tutte queste cose di antichità che nessuno lo sa, non penso che nessuno lo sapesse che questo armadio è stato salvato proprio da Francesco Troia e da Casino Giovanni. Ecco, quindi alla fine di tutta questa storia è stata veramente una cosa tragica perché erano delle persone che hanno dato veramente tutto a Vittorio